Aspetta che scende, buon'uomo è l'aranchino Fai fischiare tutto Fischi di qua? Lì va bene, lì va bene Abbiamo un intruso Ok, ci siamo ragazzi, pronti? Un forte applauso Ok, ci siamo ragazzi, pronti? No termina, così profundo in mio corso guardo tu mirada, niña E-oh-è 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 grazie ah la senti no un ringraziamento allora perché sono una dimostrazione che tutto si può fare un grande applauso ancora ciao